La prima volta che l'ho visto mi era sembrato tanto brutto. Beh, a prima vista bello non è. Quando gli ho aperto la porta si è tolto il cappello e mi ha detto sarebbe interessato a comprare delle spazzole signora. Io ho sbattuto la porta in faccia. Mica faccio entrare uomini in casa io. E non si sa mai quello che può succedere. Beh, il ragazzino della presse a lui lo faccio entrare. E' ancora così giovane e non ha mica cattivi pensieri. Un mese dopo quel mio tipo delle spazzole è tornato. C'era una tempesta di neve spaventosa. E allora l'ho fatto entrare nell'ingresso. Ma una volta dentro casa ho avuto paura. E mi sono detta Beh, non ha poi l'aria così cattiva. Anche se bello non è. Però è sempre tutto a puntino. Ma è un capello fuori posto. Un vero signore. E poi è così educato. Da quella volta è tornato tutti i mesi. Beh, delle volte non compro niente. Viene così solo per fare due chiacchiere. E' così fine. Quando parla ci si dimentica. Che brutto. Poi sa un sacco di cose interessanti. Viaggia da una parte all'altra della provincia. Che uomo. Io penso... Io penso che lo amo. Beh, magari... Magari non ha senso. Lo vedo solo una volta al mese. Ma stiamo così bene insieme. E sono così felice quando c'è lui. E' la prima volta che mi capita. La prima volta. Gli uomini non si sono mai occupati di me. Sono sempre stata una ragazza. Sì, sono sempre stata una ragazza. Sola. Poi mi racconta dei suoi viaggi. Mi racconta le barzellette. A volte sono molto sporche. Ma sono così buffe. Sinceramente mi sono sempre piaciute. Le storie un po' sporche. Beh, non sono mica tutte sporche. A volte sono pulite. Altre sono così sporche che divento tutta rossa. L'ultima volta mi ha preso una mano che ero diventata tutta rossa. Manca poco che svengo. Mi ha tutta scombussolata sentire quella manona sopra la mia. Ho bisogno di lui oramai. Ho paura. Ho paura che se ne vada per sempre. A volte sogno. Beh, mica tanto spesso. Sogno. Sogno che siamo sposati. Ho bisogno che mi venga a trovare. È il primo uomo che si occupa di me. Non lo voglio perdere. Non lo voglio perdere. Se va via. Resterò di nuovo sola. Ed io... Io ho bisogno di amare. Sì, ho bisogno di amare. Io ho bisogno... Ho bisogno... Ho bisogno... Di un uomo.